Il Picerno espugna con merito il Città degli Ulivi e lascia il bitonto smarrito nel labirinto delle sue paure. M. Nicolò Aragno affianca l'Under Milani all'Ubicuo Petta, in mediana sistema accanto al metronomo Capecino e acquisto Biason, che giganteggerà inutilmente, davanti il solito triarico di imperversare sulla fascia e il duo Palazzo Lattanzio. Ginestra risponde rigendo il muro arretrato Ligorio Girasole, piazza addettori in cabina di regia alle spalle del trio delle meraviglie, esposito, iadaresta, albadoro. Dopo il minuto di silenzioso raccoglimento per il giovane Michele Lamberti, che vestì la casacca neroverde vent'anni fa e per lo storico presidente e tifoso Giovanni Mongello, le canoniche prolungate fasi di studio iniziali. Poi, d'improvviso, i fuochi d'artificio. Al ventitresimo, ipnotico cross di Biason, Giuliani si rifugia in angolo. 120 secondi, ancora un destro liftato dalla mezzalla sudamericana. L'estremo ospite si disimpegna egregiamente. Minuto 26, punizione da sinistra di triarico. Il portiere piccernese si inarca e respinge. Quattro minuti dopo la mezza, botta di Turo dal limite, che la deviazione di un difensore lucano quasi rende letale. Pitarresi al trentatresimo dai trenta metri cerca l'euro-gol, cuoio ad un respiro del palo destro difeso da Figliola, che, cinque primi dopo, vola a murare un piazzato perfido di Esposito. Neppure il tempo di rischierarsi sul prato, che piomba sui leoncelli un 1-2 da knock-out. Al secondo, fuga sulla destra di Iadaresta, che ustiona Colella e Scodella sull'altro palo, inzuccata vincente di Albadoro. Sei minuti e i picernesi replicano. Esposito in ebria tre quarti di difesa bitontina e da posizione ravvicinata, fredda Figliola. E' afono il rugito del leone, che appare per giunta sdentato. Tante che al ventottesimo, un destro sbilenco di Iadaresta, rotola pericoloso accanto al montante. Incornata di palazzo al trentanovesimo e intervento prodigioso del portiere Potentino. In pieno recupero, artistica rovesciata di Montinaro dal limite, nuovo tuffo miracoloso di Giuliani.